Vince ancora il Corato, l'Audace perde, ma non sfigura. È stata una partita piacevole quella del Coppi di Lugo. Parte bene la formazione di casa, che al primo va al tiro con Petitti, blocca Di Cagni. Risponde al decimo l'Audace, angolo di Pieroni, colpo di testa fuori di Federico. Al 23esimo, tiro di diritto smorzato, palla sul fondo. Le occasioni migliori, tuttavia, si colmano nella seconda parte del primo tempo. Alla mezz'ora, gran parata di Di Cagni sul tiro al volo di Vicedomini servito da Quapparelli, mentre 3 minuti dopo è ancora super il portiere Barlettano sul colpo di testa di diritto. Ultimo tentativo nel recupero, sempre per il Corato, punizione di Vicedomini, testa di Camasta con il quadro alla porta. Nella ripresa la gara diventa più frizzante, il Corato alza il ritmo, ma l'Audace riparte. Al quarto, occasione per il Corato, Quacquarelli anticipa di testa di Cagni, la mette sul fondo. 2 minuti dopo, i neroverdi passano in vantaggio. Petitti è più lesto di tutti, ad avventarsi su una palla vagante in aria a superare Di Candia. L'Audace risponde alla grande e al decimo pareggia. Gran giocata di Pierulli sul lato di sinistra. Palla per Di Candia, che di prima intenzione trafigge a Dardi. 1-1, è tutto ancora in bilico. Al 13esimo, il Corato ci prova con la punizione di Bari, respinge Di Candia e al 16esimo, con Falconieri di testa, palla fuori. Al minuto numero 22, tuttavia, il Corato perviene nuovamente al vantaggio. Punizione dubbia e perfetta allo stesso tempo di Vicedomini. Palla sotto l'incrocio. L'Audace prova comunque a rispondere con l'omuscio, con lo stesso marchio di fabbrica, vola a Dario. Negli ultimi 10, tuttavia, è il Corato a sfiorare il tris. Al 35esimo, gli applausi sono tutti per Vicedomini, con una traversa clamorosa dei 35 metri. Negli ultimi minuti è Petitti a sfiorare il 3-1. Al 39esimo, Tupperto con Di Candia non trova la porta, mentre al 47esimo mette fuori. Finisce 2-1 tra Corato e Audace Barletta. Il Corato continua la corsa al Molfetta, l'Audace sconfitto, ma decisamente a testa alta.